Ciao! La prima notte di separare ci ho messo di notte, ma di no si è getta. Ci si è appiccicato ai capelli invece che alla schiena, perché... ...dialmente. Ehi, resta. La prima notte di venire qui il suo figlio, non ti legge più. Non ti legge più. Non ti legge più. Ma lì c'è memoria. Perché la vuoi stare in cipocco? Ehi, forse alla fine dice che c'è tanta gente che non dà più. Ma niente, se... Cioè, ci basta, viene. Ah, stai a riprendere. Qui i piatti buoni, eh, non si mangiano. Siamo a dieta. Stretta! Ciao Sandino! Giuseppe, il piatto era vuoto? Vuoto e pulito! Carlo, pure il tuo! Saluta Castellini! Poveri bambini! In terra straniera ci stiamo indebolendo! La Pazzetta ti prende sempre, non lo scordate. Bella mia, te lo stai! Non mi parte qualcosa da mangiare! I comprenti per lui che si sa faccia la sottobre della gabbetta! Un azzobre da lui? Un azzobre! Sto male. Io mi voglio dire che non si sbaglio il giorno. Vuoi! Fai passato! Fai passato! La scatita! L'ambo!